Buongiorno e tutti. Questa poesia si suona un bagano in Italia. Buongiorno e tutti. Sangue ebrea, sorgente araba, dove il tempo scorre altrove e di dove il sguardo sconfina l'infinito. Sogno profetico di un unico sogno. In questa terra di oasi sbocciano profumi, luminosi fiori invisibili. Accolgono i poeti affinché i loro versi possano trasformare la sede del giusto in visione di assoluto. In Italia. French. Rameau du Méridion Druse. Petite ville d'un soleil ensoleillé, presque come la sardaigne. Grozze-moi, des petites vallées orangées. Grazie. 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 In questa terra d'oasis, fleuriscono le parfum, luminosi, fleure invisibili, accueille le poeta, per che il vero può trasformare la soffre di giusto in visione d'absolu. Grazie a voi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.